Vi presento Find the World di Gems, versione 1.1, una ombriu per Master System. È un puzzle game in cui bisogna trovare una combinazione di gemme all'interno di quel riquadro piccolino a destra. A sinistra vengono mostrate tre gemme e bisogna trovarle in combinazione orizzontale che però può essere sia da destra verso sinistra che da sinistra verso destra e nel caso si trovino le gemme sul lato può anche scendere di una riga la combinazione. Il cursore può essere spostato solo verso destra o verso il basso. Al titolo al momento manca l'audio e come al solito i puzzle game non piacciono molto. Se volete scaricarlo in descrizione c'è il link. Grazie a tutti. Grazie a tutti.